La storia la dobbiamo ancora creare Senti l'eco perchè siamo in un posto vuoto Fatto, sto facendo Stai fermo, stai fermo, non muoverti Bravo G7 spawn is getting compromised Ok l'ho ucciso il tizio qui allo spawn I got two men down, they need help Men down, men down, men down, men down Sopra le colline raga S 105 Nemico, nemico Ottimo Senti che bella che è questa qua di prossimità Senti l'eco, si sente l'eco Come perchè siamo in mezzo alle montagne Parla Che figata Ho messo un rally point È l'unica cosa che mi posso mettere Jambu dove vai? Siamo qui a destra Jambu Jambu Jambu, senti come si sente Senti, senti Parla con l'altra chat Parla con l'altra chat Schiaccia V Schiaccia V La storia la dobbiamo ancora creare Senti l'eco perchè siamo in un posto vuoto Bellissimo, vero? Se vai in mezzo a una casa dovrebbero imbombare Guardate che una mappa sud Certo Certo Sono sopra le colline Vedete tutte quelle costruzioni Sono lì dentro Sono lì dentro Aiaia Mi sparano Colpito Mi hanno colpito Ho morto Qualcuno di noi deve fare il medico Mi sto avvicinando Venite un po' verso di me se riuscite Che così vi curo Avete bisogno di cure? No, no, no Non ci hanno avuto neanche una volta Capire un cecchino sarebbe fantastico E ammazzerebbe tutti Arrivato un brutto colpi Sì Come avete visto non ci sta Cecchino Voi avete l'hackog Avete l'hackog Cambiamo posizione Sì, hackog Allora voi mirate quelli là sulle colline Io vi tengo le spalle Vi copro Che non ce l'ho io Sì, sì, sì Ma cambiamo posizione Cambiamo posizione Troppo lontano Vento spari A direzione 255 Sì, sì Ci stanno sempre sparando da sinistra No, no Proprio partono da lì anche alcuni Ok, sì, sì, visto No, nascondiamoci Infatti c'è uno Arrivo, arrivo, arrivo Copriti, copriti, copriti Sì, sì Mi sono sgariato qui Curami quando vuoi Mi bendo io Sì, sì, qua c'è una pallamento Scusa il medico Fatto Sto facendo Stai fermo, stai fermo Non muoverti Bravo Sì, sì Sto facendo No, ma posso anche muovermi Non siete niente Perfetto Ci stanno tirando le granate Sapete perché? Perché sono qui sotto Andiamo via Ci sentite? Sì Sì, sì Stanno sparando Ci stanno sparando Nemico, nemico Ottimo Ti devo curare Fermati, fermati Sono ferito Tu curami Ok Sto curando Sto curando Sto curando Davanti a te Giambù ci stanno I nemici Stai attento Passati Non stare in piedi Ok Sto entrando in questo edificio qui Edificio libero Edificio libero Metto un rally point Se volete Alcuni nella montagna Stanno scendendo qui da noi Preparatevi Montagna davanti a noi? Sì, sì Est Mi stanno sparando Mi metto dietro il muro Non mi hanno colpito Se saltate vedete qualcosina Ma no No, no Guarda Se sali su questo coso Però non alzarti Perché ti uccidono Cioè Ci stanno proprio mirando Ci hanno chiesto aiuto Quelli della squadra Dando la squadra 4 Abbiamo bisogno del vostro aiuto Qua sotto Ho bisogno di una bende Ti sto curando Ti sto curando Arriva, arriva, arriva Sto curando Jango Arrivo Ok Grazie Mi sto comprendo Bende me per favore Sto facendo Parano ancora eh? Sì, sì Ormai ci hanno smottato Ci vedo delle smoke E ti spostiamo Ti ho bendato Fermati Ti sto curando Sì, sì I'll get this fixed RPG, RPG, RPG Smockate e corriamo via Smockate e corriamo via Andiamo qui dietro Ho smockato, ho smockato Via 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 da qui Via da qui Andiamo qui dietro Perfetto Mi hanno colpito col razzo Mi devo curare Mi hanno colpito col razzo Allontaniamoci però da qui Scendiamoci da una vallata Sì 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 Uno qui, uno qui È qui vicino a voi È da voi È dietro È dietro di te Jango Arrivo, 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 arrivo Cambiate raffica È dentro, è dentro È entrato È morto, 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 morto Ha battuto Ha battuto, esatto Fermati, Ermac, ti curo È andato giù È andato giù Attenti ai colpi che arrivano dalla collina Ti sto curando, Ermac Fermati Ti sto curando Ti sto curando No, no, non parlare in chat qua Che ti sentono Parla qua Allora, squadra 2 Mi hanno appena informato Squadra 2 sta andando al cache di nord Hanno chiesto il nostro aiuto Ok Oh, è morto, è morto Mamma mia Oh mio Dio Hanno scollinato Andiamo verso i campi Mi stava per ammazzare bendami Oh, porca troia, dove sei? Bendami Qui, qui Batta per te Ti sto ammazzato Ti sto bendando Copritemi Ti sto bendando Sì, sì Ti sto coprendo Ti copro io Controlliamo le case Controlliamo queste case Nemici Due nemici sul ponte Due nemici sul ponte Verso est 75-60 No, mi hanno buttato giù Con un razzo No, è un razzo Mi hanno ucciso Nemici multipli verso sud E rimane lì finché non sponiamo Sono tantissimi di sotto Esatto Ragazzi, dobbiamo per forza cercare di ucciderli Dove vi hanno ucciso? Davanti a te proprio Ho visto Sto arrivando Devo animare il tizio che è morto qui davanti E' un po' di ucciso Oh, gli ho detto Occhio Sei interato Ti vedo E' sopra E' sopra di te E' sopra di te Li sto sparando Sono io su... Ucciso L'ho ucciso Era dietro Sì, l'ho ucciso L'ho ucciso Perfetto Perfetto Ci sparano da dietro Ci sparano da dietro Ascoltate però Andiamo nel binocchio Altri nemici Altri nemici Copertura Copertura Arretriamo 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 Devi ricoprirmi Ero ferito C'è ancora un nemico Li devo curarmi Sì, sì Ecco Non li vediamo Nemico in arrivo Nemico in avvicinamento Ucciso Uno Dobbiamo arretrare Con la posizione Vedo un fumarogeno blu L'ho buttato Io ho buttato Un fumarogeno grigio Sapete il fumarogeno blu Cos'è? E dove dobbiamo andare? Dobbiamo andare Dall'altra parte del fiume Ad aiutare la squadra E due E infatti Io sono in quella direzione C'è tu c'è un rai Ci sono vari toon Correte Correte di là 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 Siamo in fiume Squad force coming Roger Ti devo curare Jumbo Ti devo curare Jumbo Jumbo Mi nascondo un attimo qua Dietro questa Mi nascondo Mi nascondo Eccomi Fermo che ti sto curando Grazie Stiamo arrivando Entra nell'edificio Qui Jumbo Un passo alla volta Se no ci sciottano Edificio libero Ma colpi dalla destra Sono dentro Sono dentro Proseguiamo Ok abbiamo Ci hanno detto Che abbiamo Cinque nemici intorno Carbo 6 Enemy down Enemy down Perfetto Grazie E' quello che ho Ci sono Enemy down I need I need a medic I need a medic Enemy down Mi serve un medic O c'è uno Medic Are you a medic? No I need a medic I need a medic too Dude I need a I need a patch I need to To get fixed Dude There's some fucked up Things over That hill Thanks dude I got two tangos Over there And maybe there's Another one Forse ho ferito Alcuni Ok Io risalgo Sulla collina Thanks Sono lì Tarmac Dov'è il nè nico Mi ha mancato Con tutti i colpi Mi ha mancato Mi ha mancato Attiro fuoco su di me Mi metto di fra la copertura Granata Any infos? Si spara Però non lo vedo ancora Any infos about tangos? Sto chiedendo Sto chiedendo A sti qua che sparano Stiamo andando vicino Al fumogeno rosso Esatto Entrate in quel compound Entrate veloci In quel compound E difendiamoli Dietro Dietro al compound Ah Aspetta che lo provo Al centro È in un angolo Si È in un angolo Se riesce Animami Eccolo Lo sento Perito Non mi ha fatto Mi ha fatto Era sbagliato Sbagliato Animami Ok L'abbiamo ucciso L'abbiamo ucciso L'abbiamo ucciso Friendly friendly friend Medico I got two men down Outside here Any medics here Please I got two men down They need help Follow me Follow me Here Any medics Oh shit Oh yeah Medic Spaced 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 Follow me I got two men down I got two men down Follow me Medics is coming Arrivo One is here One is here I'll cover you I'll cover you He's here Where I stand Here I got two men down I got two men down I got two men down Okay That's what you want Come on dude Come on There's another man That needs help I'll cover you Follow me Follow me Follow me Follow me Follow me Later on Follow me Follow me Here Here This guy This guy Here You see Here in the corner The black guy Okay I'll cover you Thanks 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 Get in here Guys Get in then Get in so he can heal you Entrate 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 Che così Entrate Che vi cura Vieni Come on Come on Come on Come on Come on Pass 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 Ok Entrate Entrate Che vi cura Ok Vieni Sono a est Ok Sono a est Ok My men Are inside My men Are inside Ok Mi sta curando Sopra le condine Raga Est 105 Man down Man down Man down Man down Man down Man down Due nemici A sud ovest 210 Col run Zardimerda E nemico Due nemici Sulla collina Ho visione Su uno dei due Ok Ho visto un contatto A nord 15 Eccolo là Ho ucciso Un nemico A ovest Sulla collina Visto che ora Sono in tanti Sopra Cercate anche voi Di spingere In alto Eccerto Certo Stiamo provando From I think Oh yeah In front of us In front of us In front of us In that compound In that compound Ermac Ermac Il fortino a ovest E' pieno di gente Dobbiamo avvicinarci La e ucciderli Va bene Chi siamo Oh Mi hanno buttato Una granata Appena Trovo un posto sicuro Mi vendo Un'altra esplosione Io eri andato lì Perché c'era C'era il legge Spam Adesso Un'altra esplosione Un'altra esplosione Buttano bombe Dal fortino Sì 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 Sono in tantissime Non penso Sono qui vicino a noi Sono esplosivi E non sono granate Oh Abbiamo vinto Yes Sì sì Ma questo è difficile Stavo da entrare C'è 3-14 Io 7-11 Wow Alla esplosione